Gatto. Kitty. Mamma mia! Olè! Tuo. Io? Sì, sì, bambola. Un, due, cia, cia, cia. Tre, quattro, cia, cia, cia. Un, due, cosa? C'è una sola parola che va bene per te, Kitty. Mi wow. So che hai una certa reputazione con le signore, mister Gattanova. Sono anche conosciuto come... l'amante piccante. Ma era prima di incontrare te. Tu non mi conosci. Non sono quella che credi. Io penso solo al bottino. Avanti. Guardami negli occhi. Ma dimmi che ti importa soltanto dell'oro. Gatto. Kitty. Mamma mia! Si cambia! Non farti prendere dal suo magnetismo animale. Puoi rimanere concentrata. Cosa? Allora, ho pensato a mi zampe di velluto, che quando alla fine prenderemo strade diverse, potremo prendere strade diverse insieme. Gatto, devi andare via subito. Vattene. Ormai non hai più bisogno di allontanarmi. Puoi fidarti di me. Ma sì. Un applauso per le leggende di San Riccardo. Anti e gatto. Noi ce l'abbiamo fatta. Io chiudo qui la serata, ragazzi. Kitty, festeggia con noi. No, sento che mi sta venendo... una palla di pelo. Ok, sì. Allora divertiti. Lasciamo a lei la sua intimità. Non pensavo che ci saremmo arrivati dopo quello che abbiamo passato. Riuscire a farcela insieme. È una bella cosa ritrovare un fratello. Sì. È proprio vero. Beh, domani sarà una grande giornata. Roba piuttosto eccitante. Dovremmo riposare. Buonanotte, Amtì. Tombara! C'è l'ho ancora vivo! C'è l'ho ancora vivo! Jacket Jill. Kitty. Amtì! C'è l'ho ancora vivo! È l'ho ancora vivo! C'è l'ho ancora vivo! C'è l'ho ancora vivo! Grazie a tutti Grazie a tutti